8.000 mi piace, se domani volete subito alle 13.15 il pack opening su FC24 dove spendiamo 500 euro Ciao amici di Youtube, qui con voi e ciao le boom, oggi ragazzi siamo in un nuovo video Oggi ragazzi, non mi sembra vero, ma ci siamo, è arrivato il momento Non siamo su FIFA perché non si chiama più FIFA F-F-F-C-24 Buonissima Che pronuncia, però lo diciamo in maniera italiana No dai, abituiamoci a dire già FC24 Magari fateci sapere qui sotto nei commenti se voi lo chiamate FIFA24 o FC24 Ma ufficialmente si chiama FC24 E noi oggi ragazzi siamo appunto su FC24 come potete vedere Abbiamo scaricato il gioco a mezzanotte e stiamo merendo di sonno Ma FIFA, o meglio, FC24 Non a orari, perché oggi come avete letto dal titolo faremo la sfida Io contro Cristian come ogni anno dove ci sfideremo su FC24 Come potete vedere dalle magliette, io sarò il Real Madrid, tu sarai il Paris Saint-Germain Tu sarai questo grande classico, questa sfida europea Però voglio un bel mi piace, iscrivetevi al canale Mi voglio una carriera giocatore Dovete scrivercelo qua sotto Se volete la carriera giocatore, se volete la carriera allenatore con Chef Franco Sbizzarritevi qui sotto nei commenti Fate anche il vostro pronostico, chi vince tra me e Cristian Detto questo, possiamo iniziare? Andiamo? Vai Ah, ma che ci giochiamo? Noi ogni anno giochiamo, oi so Pizzi, a che ci vogliamo giocare? La pizza Ci giochiamo con una pizza La scelta tua, quello che vogliamo Vabbè Ci vogliamoci sta pizza Anche la pizza colorata Fra io mi scanno per sta pizza Cioè mi faccio uscire il sangue dalle orecchie, non mi frega niente Bisogna vedere il gameplay Stai zitto, inizia Ah, non ci siamo spoilerati niente, io non so nulla Tu rinzacini Però, andiamo Andiamo Iniziamo Allora, allora, io vado a scegliere il mio bel Real Madrid E io il mio Paris Saint-Germain Real Madrid PSG Allora, questa è la mia formazione Donna Rumma Skriniar Marquinhos Hakimi Hernandez Oh, guarda Fabian Ruiz Vitigna Bappé Colomani Dembele Bella formazione È più bella la tua Invece la mia è Courtois Rudiger Carvacal Alaba Mendy Leva Courtois Chouameni Leva Courtois Valverde Bellingham Yoselu Vinicius Junior E Rodrigo Leva Courtois Si gioca Leva Courtois Sta zitto Tiene paura Ciòca Tiene paura Ciòca Perché Donna Rumma pure è fortunato Signori, ci siamo Grande Vinicius Grande Bellingham In grande forma I portieri sono pronti, signori Ecco il gameplay Bello Ci siamo Ancelotti, dì Wow, grande Ancelotti Wow Signori È arrivato il momento Leva sta visuale di merda Buona partita, anche se vincerai In bocca al lupo Bocca al lupo Si inizia Vediamo com'è il gameplay Se è lento Ma fra ma che è È lento eh Fra ma che è Lo fanno sempre più lento sto gameplay Ma che è best Oh ma che è successo Non c'è più Neymar Ma ci scusate Bravo Antonio Vetticalizza Dagliela subito per Rodri Vai Rodrigo Vai Rodrigo Vai Rodrigo Mettila in mezzo Venecio Sto di testa Oh Che cazzo fai O sei lui Ragazzi Si va di un Cristian Trajarda Su FIFA No ma che Trajarda Devo capire com'è il gioco E del cazzo Devi capire Eh Mori pure Calma Bravo bro C'è di classico Un po' goto Era colo Eh ha voluto mettere in mezzo La tua intenzione era quella Dai Benissimo Per Mendy Vai Benjamini Si chiama bene Variort Si si No Ferlam Bellingham Ferlam Restano due Benjamini è quella che è stato arrestato Godo Se ne va Vinicius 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 Donnarumma Ragazzi Fabio Ruiz Mannaggia Oh Ma vai a cagare Ma vai a cagare Porca No io sei lui Io sei lui Io sei lui Oh Che cazzo fai sto io sei lui Ma non c'è Benjamacco a sopra Beh Non ti piace Magari Comunque è tosto come gameplay È vero È proprio Non è più realistico E Filtrate Io sei lui Io sei Ah Ciao Che azioncina Vedilo Vedilo Mannaggia Tu lo sapevi che io faccio il pallone Mannaggia Mannaggia Ok Perfetto Oh Bravo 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 Calma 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 Che guà le rambapè Finisce il primo tempo C'è finito Che bello Ma fanno pure gli spogli d'olio Quando si beve L'acqua minerale Oh spettacolo Va bene Ripartiamo 0-0 Oh Con un manico Ha toccato la palla Ci blocciamo subito Stamattia Vai Vinicius Ma tu sto magnan Mike magnan Da questo E la leviamo Bellicamp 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 È l'uomo lui È sempre lui È l'uomo del re a madrid Bellicamp È l'uomo del re a madrid Non sbaglia mai Antonio Gennaro Bellicamp Guarda qua Non sbaglia mai Di sinistro Spiazza Donnarumma 1-0 Madrid Ala madrid Ala madrid Ma ora concentrazione Concentrazione Perché ora ci maniamo Ora Oh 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 Eh Non ti doi incazzare Attenzione Eh Porca troia Non puoi segnare così È uno schifo È uno schifo Ma si è fatto Goal Si è fatto Goal Si è fatto Goal Bop Non può segnare E te fossi De pari San Germano Sono in delirio È autocall Tua madre In delirio Guarda Tua madre Dià Ma che cazzo sto vedendo Guarda Accominciamo Una a una Accominciamo Accominciamo Ma non si è immaginato I weekend league Che succede Mamma mia Con sto gameplay così lento No ma non sarà mai lento così Dici Faranno una faccia Faranno qualcosa Riusciamo ad allontanare Un po' meglio Stavamo Mamma mia Lasciamo ad allontanare Ma che state dormendo Ma porca miseria Dai Sì Attiviamo Attiviamo fuori Guarda la palla dove va Guarda la palla dove è andata Guarda la palla dove è andata Mamma mia Si sta riprendendo È rigolare Non è fuori ciò Viste No dimmi che fischiato rigore Ti ammazzo Non fischiare mai rigore qua Ma come sono i rigori Ma come sono i rigori Oh ma devi spazza bene Eh sì Vabbè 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 Che doppietta clamorosa De Kylian Vabbè Ma che parata ha fatto Courtois Boom Mamma Non si può subire così Sto perdendo contro a Christian Di nuovo Guarda questo è il terzo anno di fila Eh ma guarda questi che fanno Ma sono inguardabili Ma non mi sbagliate queste cose Non me le sbagliate La mia buona Vene giusto Non me lo sbagliare No Non me li sbagli tu Fra non fa Melina Però eh Da questo Fa Melina Io la devo scleraggia La prima partita Porca troia Ma porca troia Com'è ci sta fanno Com'è ci sta fanno Guarda come Sì Dove vai Dove vai Terzo anno di fila Che perdi contro di me Ma dove vai È una vergogna sai Mettiti vergogno Che partita per i ragazzi Vabbè Che partita Clamoroso Bravo Vabbè Due gol La decide lui Hai avuto solo il mazzo Hai avuto solo il mazzo Ospite pure Enzo Massimo ha vinto Ho vinto io Ho vinto io signori Vediamo cosa fanno negli spogliatori Un cazzo Pezzo festeggiano Ma che festeggia Stai un celotto che dopo si va a mangiare la pizza Cazzo è brutto Vai tu un celotto a mangiare la pizza Ma hai messo la disinno La pago io dai La pago io dai Dove Non lo so Anche quest'anno ho perso Ovviamente loro dicono Ma tu che ne sai se mi offri la pizza o no Seguiteci su Instagram C'ha le punti trattino basso E qui punto max Così vedete Quando adesso mi offrirà la pizza Io metto la storia Ti taggo E tu me la riposto Così potete vedere anche voi Ma avete visto questa vergogna di partita Questa partita vinta da Cristian Guarda guarda Ti ho mangiato il secondo tempo Ti ho mangiato il secondo tempo Vabbè Primo tempo 0 a 0 Poi il secondo tempo ci siamo scatenati Fatemi sapere qui sotto nei commenti Anzi fateci sapere Se la partita vi è piaciuta Mi raccomando 8000 like Allo mani Considerazioni Considerazioni Stata partita di merda No Gameplay Lento bro Ma sicuramente faranno una patch E Ultimate Team sarà diverso il gameplay Per forza La portiamo alla carina giocatore Fatecelo sapere qui sotto nei commenti E porteremo alla carina giocatore Con Cristian Massimino La fa lui Tutto Fatecelo sapere Tanti like Tanti commenti Iscrivetevi al canale Grazie a tutti per la visione Vi ricordo Domani Pack opening Se arriviamo a 8000 mi piace Quindi spaccate questo video di like Un bacione da me Ciao ragazzi E da Cristian La vergogna dell'umanità Ho vinto l'altra volta Ciao Cap Ma la fame sulle scuole Ciao Ciao